Omicidio all'Alba, Auriago di Mira, perdere la vita un 37enne romeno coltellato alla gola da un connazionale 29enne. Quest'ultimo è stato arrestato dai carabinieri. La vittima era in Italia da alcuni anni, mentre l'assassino solo da pochi mesi. Chi li vedeva li definisce persone tranquille che non creavano problemi. All'indomani dello sciopero che ha paralizzato la città in occasione della festa della donna è polemica sulla modalità scelta per sensibilizzare sul tema della violenza e delle discriminazioni. Io Premier, la nostra soluzione è Matteo Salvini, non ci sono alternative. Il governatore del Veneto Luca Zaia archivia le voci che parlano di un suo possibile incarico come Presidente del Consiglio. Passeggiata del neosenatore PD Andrea Ferrazzi con i cittadini del comitato Pertini a Mestre. Per me non ci saranno poltrone, dice, ma lavorerò sul territorio. Il Consiglio Comunale di Mira non si riunisce da 3 mesi a denunciarlo. Il capogruppo Fucsia in Consiglio Comunale Paolo Lucarda che dice i problemi ci sono ma non vengono affrontati. L'olio con cui i veneziani friggono gli alimenti diventerà biocarburante per alimentare i vaporetti. A Ca' Farsetti la firma dell'accordo per la fornitura del nuovo tipo di combustibile. Telespettatori di Antena 3, buonasera, ben trovati. L'edizione veneziana dei nostri telegiornali si apre con la cronaca di un terribile omicidio consumato all'alba in un condominio, in un'abitazione di Auriago di Mira. Tutti i dettagli nel nostro primo servizio. Nelle prime ore di questa mattina siamo intervenuti a Mira dove si era consumato l'omicidio di un 37enne rumeno, un operaio che è stato accoltellato mortalmente da un proprio connazionale. Erano le 5:30 quando al culmine di una violenta lite Bejenaru Georgian, rumeno 29enne arrestato dai carabinieri, ha accoltellato alla gola il suo connazionale di 37 anni con cui lavorava e condivideva l'appartamento, Suta Georger, colpendolo a morte. All'origine del gesto l'astio maturato nelle ultime settimane dall'assassino nei confronti della vittima che sembra lo dominasse, iniziato sul luogo di lavoro. L'omicidio si è consumato al secondo piano dell'appartamento alle mie spalle, qui in via Mare Mediterraneo a Auriago di Mira. A lanciare l'allarme è un 41enne, anch'egli rumeno, che per la difficoltà di esprimersi in italiano ha chiesto aiuto ad un altro collega. Tutti e 4 infatti lavoravano alla Fincantieri di Porto Marghera. Siamo intervenuti su richiesta del 118, che è intervenuto per primo dopo aver ricevuto la chiamata da un altro connazionale che non abitava nell'appartamento, però che parlando correttamente l'italiano aveva dato l'allarme. Quando i carabinieri di Mira e Mestre sono giunti sul posto insieme ai militari della scientifica, l'assassino era nel giardino comune all'esterno della palazzina insieme al testimone. Non ha opposto resistenza ed entrambi sono stati portati in caserma per essere ascoltati. Poi l'arresto del 29enne. Il coltello da cucina è stato recuperato e sequestrato in casa, ancora sporco di sangue, mentre all'ingresso dell'abitazione di via Mediterraneo qualcuno ha acceso una candela in segno di rispetto. Intanto, da nuove informazioni emerse dalle indagini nelle ultime ore, sembra che la vittima sia stata colpita alla gola mentre dormiva, perché risulterebbe essere stata distesa al momento dell'aggressione e perché non risulterebbero esserci segni che possono far capire che si sia difeso in qualche modo. Quindi un omicidio maturato dopo probabilmente una lite per rancore, ma non d'impeto alla fine di questa lite, a quanto sembra, ma dopo, mentre la vittima dormiva. Ma chi sono i protagonisti di questo terribile fatto di sangue? La vittima era in Italia da alcuni mesi, mentre l'assassino è arrivato solo da pochi mesi. Scusate, la vittima era da alcuni anni in Italia, mentre l'assassino da pochi mesi, ma chi li conosceva, chi li conosce, parla di 2 persone molto tranquille. Sì, vedevo, non sempre, però ogni tanto se vedevo, perché mi stavo di qua e veniva fuori, delle volte vedeva, ma non sempre, perché uno mi pare che lavorasse a Fincantieri e non so che se vedessimo sempre. Tra i residenti di via Mare Mediterraneo a Auriago c'è più di qualcuno che definisce i 2 connazionali persone tranquille che non creavano problemi. La vittima era in Italia da qualche anno, mentre l'assassino è arrivato solo alcuni mesi fa. Secondo quanto riferito dai carabinieri, l'astio tra i 2 è maturato quasi subito, soprattutto da parte del 29enne che viveva il rapporto con la vittima in maniera sottomessa, forse anche per la differenza d'età.
Dissapori iniziati sul luogo di lavoro, ma che continuavano anche in casa, fino al gesto estremo. Lei ha mai sentito discussioni in passato? No, perché mi corri, non so che avesse rapporti, amicizia. Ogni tanto veniva fuori da casa e veniva fuori, salutarmi, buongiorno, buonasera e basta. Il 37enne si sarebbe dovuto recare a giorni in municipio per le formalità burocratiche in merito alla concessione della residenza di un suo cognato. No, non mi pareva che fosse, almeno sa, vedendoli così mi sembrava che fosse persone come noi altri, dopo so, tra teori non so come chi funziona, questo è il discorso. Ancora la cronaca adesso con due banditi che sono stati arrestati dalla polizia per aver rapinato un 43enne nei pressi della stazione ferroviaria di Mestre. Gli agenti sono intervenuti dopo che il 113 era stato allertato da un testimone che dalla finestra della propria abitazione aveva visto due sconosciuti aggredire un uomo al quale hanno intimato di dar loro quanto aveva con sé. Una pattuglia di agenti arrivata sul posto ha soccorso la vittima, presa a pugni e calci, rapinata del telefonino e di 85 euro. Nel frattempo sulla zona è giunta una seconda pattuglia che ha rintracciato e fermato i due malviventi, due nordafricani di 28 e 25 anni trovati con la refurtiva appena presa al malcapitato, oltre a 23 grammi di marijuana. Lasciamo la cronaca adesso, torniamo a parlare del corteo, ma anche dello sciopero, soprattutto dello sciopero delle donne ieri, che ha paralizzato in alcuni ambiti la città in occasione della festa della donna. Bene, il giorno dopo è polemica sulla modalità stessa scelta per sensibilizzare sul tema della violenza e delle discriminazioni. Lo sciopero di scuole e trasporti per la festa della donna ha penalizzato soprattutto le donne, tra le più agguerrite nel contestare il fermo di 24 ore proclamato da USB, che ha visto quasi la metà del personale di ACTV astenersi dal lavoro. Pesanti disagi in laguna e in terraferma per una forma di protesta, pur legittima, che in molti hanno trovato fuori luogo e fuori tema. L'unico effetto è quello di creare problemi a chi lavora, ha denunciato Matilda Bottoni, segretario provinciale dell'Unione Inquilini, in un post diventato virale. Non sarà facile dare spiegazioni a quelle donne che potrebbero finire in strada perché non riescono ad andare ai loro sfratti. La solidarietà è un'altra cosa, è sporcarsi le mani con la realtà di ogni giorno, altro che cocktail di beneficenza, uno sciopero assurdo che ha fatto arrabbiare tutte le donne che conosco. Sogghigna il direttore generale di ACTV Giovanni Seno, che chiude la polemica con una battuta. Io per definizione gli scioperi non li commento mai. Però visto che parliamo di donne credo che l'unica battuta che si possa fare è che in questo momento posso dire che ieri io ero dalla parte delle donne che si lamentavano. La politica adesso, sono momenti concitati a Roma per la questione del governo, la formazione di un governo. In casa Lega Nord, mentre Matteo Salvini, pur ufficialmente dicendo no a qualsiasi accordo politico, soprattutto col Movimento 5 Stelle, mentre proprio in queste ore sembra lanciare qualche segnale sibillino al Partito Democratico, il governatore del Veneto Luca Zaia, che oggi era a Milano all'assemblea, alla riunione, al vertice dei neoparlamentari leghisti, stoppa almeno una delle voci che si sono rincorse in queste ore, e la voce sulla sua possibile candidatura a Premier. Dice no, io devo restare in Veneto. Da parte mia nessuna disponibilità, anche perché mi voglio occupare dell'autonomia del Veneto, visto e considerato che ho ancora 2 anni di amministrazione da fare e quindi voglio traghettare questi 5 anni, finirli, quindi abbiamo iniziato il 2015, finiremo il 2020. Questa è la solita manfrina che torna tutti gli anni. Luca Zaia, di ritorno da Milano, dove ha preso parte all'incontro di Matteo Salvini con i leghisti neoeletti in Parlamento, archivia così le voci di una sua possibile candidatura a Premier. Il nostro candidato è uno solo, non c'è una seconda scelta o una seconda opportunità. Per noi il candidato è Matteo Salvini, abbiamo corso con lui. Abbiamo massima fiducia nel capo dello Stato Mattarella, spiega Zaia, per la formazione del nuovo governo, incarico che ci auguriamo venga affidato a Matteo Salvini. Siamo pronti, continua il governatore, ma nessun accordo con altri partiti. Niente accordi con partiti, ma accordi con uomini e donne di buona volontà. Quindi nessun accordo con il Movimento 5 Stelle o con i delusi del PD? No, assolutamente no, cioè accordi organici no, perché sarebbe, come si può dire, poco rispettoso nei confronti di quei cittadini, perché se un cittadino ti ha scelto vuol dire che non ha scelto gli altri, e se poi c'è qualcuno che si vuole dissociare, che vuole invece sostenere il nostro programma, noi siamo qui.
Intanto l'incontro di Milano è stato l'occasione per Zaia per ricordare ai neoparlamentari qual è la loro missione a Roma. Abbiamo parlato dell'autonomia del Veneto, delle grandi aspettative che come veneti abbiamo, nel senso che se si andrà al governo è giusto che l'autonomia sia il primo posto. E poi c'è il Partito Democratico che deve fare i conti con una sconfitta molto grave appunto per i Dem, che dice dobbiamo ripartire dal territorio, lo dice anche, l'ho detto oggi nella sua prima uscita pubblica da senatore, Andrea Ferrazzi. Io ho voluto andare in una delle nostre periferie più sofferenti, più interessanti, che hanno voglia di riscatto. Ho lavorato con loro prima della campagna elettorale per sostenerli pienamente. Ho deciso di non andare in campagna elettorale perché non sopporto le strumentalizzazioni. Sono ritornato una volta eletto e ho assicurato a loro il pieno appoggio. La promessa del neoeletto senatore PD Andrea Ferrazzi, portare in Parlamento i problemi del rione Pertini. Sono cittadini che tra l'altro rischiano di loro contro le occupazioni abusive, ma non delle famiglie che hanno difficoltà, ma contro anche delle bande che occupano per altri motivi, anche spacciatori e via dicendo. Ed è evidente che chi occupa una carica istituzionale deve mettersi a disposizione anche a protezione di coloro che lavorano per la legalità nel nostro territorio. Con lo scorso governo, ricorda Ferrazzi, la città di Venezia ha ricevuto ingenti fondi dal bando periferie, un'esperienza da ripetere perché quanto fatto non è sufficiente. Lavorerò alacremente al Senato perché venga rifinanziato un nuovo bando, perché è stato importantissimo il bando periferie, quello del 2000 è concluso quest'anno, ha portato più di 2 miliardi di euro alle nostre città. Non è sufficiente, ha aperto una strada e bisogna percorrerla fino in fondo. Sulla sconfitta del PD nel comune, Ferrazzi preferisce vedere il bicchiere mezzo pieno, ricordando la maggioranza ottenuta in centro storico. Per il resto, sostiene, i veneziani devono fare squadra a prescindere dai rispettivi partiti. Bisogna lavorare per la città, a prescindere dai colori e dal posizionamento politico, e questo sarà esattamente quello che faremo. Dalla politica nazionale alla politica invece locale e torniamo a Mira con l'accusa del consigliere Fucsia di opposizione Paolo Lucarda al sindaco e alla giunta Dem, peraltro, di Mira, cioè di un consiglio comunale che non si riunisce da 3 mesi. Noi vogliamo collaborare con l'amministrazione per il bene dei cittadini. Pertanto vedersi non interrogati e discutere in consiglio, mi sento sinceramente offeso, anche perché io vivo quotidianamente con i cittadini e vi assicuro che problematiche qua a Mira ce ne sono, non possono essere sparite all'improvviso. Sembra che per l'amministrazione invece non ci siano problemi. Il consigliere comunale Fucsia Mira, titolare di un'impresa funebre della zona, si rivolge duramente all'amministrazione perché non si riunisce da ormai 3 mesi. Noi come consiglieri d'opposizione, se non facciamo un consiglio non abbiamo il modo di esporre le problematiche dei cittadini. Pertanto lancio un appello a questa amministrazione di misurarci con noi e farci capire il perché di questi 3 mesi che non c'è consiglio comunale. Lucarda segnala inoltre da tempo come nel cimitero di Oriago ci sia la necessità di realizzare nuovi loculi, appello rimasto inascoltato e a cui l'amministrazione ha dato altra forma. Hanno fatto sto obbrobrio qua che sono dei cinerari che sembrano di portaborse, cioè se tu vedi sono quelli che sono fuori dalla banca, che prima di entrare metti nel cassettino di sicurezza e poi entri in banca. Questo l'hanno fatto in un passaggio dove passano macchine, mezzi nostri, capito? Quindi anche sta fila bassa qua non è decorosa per uno che ha un proprio carro qui per terra, capito? Passano le scope, insomma. L'hanno fatto all'improvviso senza consultarmi, io che sono addetto al settore, insomma, se questa era la collaborazione che l'amministrazione voleva con le minoranze, sono proprio partiti male, insomma, ecco. Pensa che con l'amministrazione Maniero mi interpellava e andavamo nel cimitero a vedere queste cose qua. Adesso, fino adesso, sono passati 8 mesi, non mi hanno manco interpellato e questi sono i risultati. Io vivo dentro il cimitero ogni giorno, quindi conosco come la mia casa il cimitero, pertanto dopo la gente questa cosa qui viene a me a dirmela, ma sei tu che fai queste cose? E mi sento offeso dalla gente, capito? Ed ora torniamo a Venezia con il Movimento 5 Stelle che si schiera al fianco dell'associazione Poveglia per Tutti, che punta nuovamente a ottenere la gestione dell'isola, della nota isola, dopo una sentenza del TAR importante delle scorse ore.
Il TAR del Veneto ha giudicato illegittimo il provvedimento del Demanio che negava all'associazione Poveglia per Tutti la richiesta di un affidamento temporaneo di 6 anni dell'isola per poter effettuare degli interventi di sistemazione con i fondi raccolti dalla colletta per la sfortunata asta pubblica del 2014. Per i giudici non sono state fornite sufficienti motivazioni al diniego. Nella sentenza viene inoltre riconosciuta la finalità sociale della proposta. Questa sentenza, commentano dall'associazione, ci ridà un po' di fiducia e ci permetterà di tornare a negoziare al tavolo con uno Stato che speriamo che sia più attento alle istanze dei cittadini. Sono sicura che queste persone hanno tutta la buona volontà per poter gestire l'isola. Un invito al Demanio a essere più disponibile nel futuro arriva dunque dal Movimento 5 Stelle. Noi riteniamo che invece dove ci sono cittadini che si mobilitano per poter fruire di un bene pubblico, questo deve essere incoraggiato, non debba mai essere respinto. È necessario, sostiene Sara Wiesmann, che si riapra immediatamente il dialogo con queste persone che hanno messo gratuitamente a disposizione il loro tempo e le loro competenze per fare un regalo alla città. Sono tutti volontari, sono tutte persone che non hanno altri fini, ma intendono soltanto valorizzare questo bene pubblico per tutti i cittadini. Adesso una breve pausa pubblicitaria. Rieccoci in studio, telegiornale di Venezia, parliamo di combustibili e vaporetti, anche se la sperimentazione partirà per 7 mesi dal 1° aprile, non è un pesce d'aprile, ma la sperimentazione prevede che l'olio da cucina usato dai veneziani diventi il combustibile dei vaporetti a Venezia. L'olio con cui i veneziani friggono gli alimenti diventerà carburante per vaporetti. In mattinata a Cafarsetti la firma dell'accordo tra Comune, Eni, Veritas e AVM per la fornitura del nuovo tipo di combustibile prodotto nella bioraffineria Eni a Porto Marghera all'intera flotta di ACTV. Da un lato mettiamo in luce l'eccellenza di Venezia con questa bioraffineria, dall'altro incentiviamo il riciclo e dall'altro ancora riduciamo del 15% le emissioni di sostanze nell'atmosfera da parte dei vaporetti che utilizzeranno questo tipo di carburante. Per 7 mesi, dal 1° aprile al 31 ottobre 2018, tutti i mezzi acquei attualmente riforniti col gasolio tradizionale utilizzeranno quindi il nuovo combustibile ottenuto dalla trasformazione di materie prime come oli vegetali usati e grassi animali in biocarburanti di alta qualità. Per quanto riguarda le emissioni di particolato, la sperimentazione già fatta ha evidenziato una riduzione del particolato fino al 40%, inferiore a quella senza utilizzo col gasolio tradizionale, quindi contiamo di ripetere le stesse prestazioni anche sui motori dei vaporetti. Durante la sperimentazione saranno effettuati per la prima volta in assoluto i test sull'utilizzo di questo carburante per i motori marini, che verranno sottoposti a una serie di prove per analizzare le emissioni e i consumi. Un protocollo innovativo che concretizza questa parola misteriosa economia circolare, che per tanti anni è stata citata nei convegni ma mai applicata nella pratica. Oggi a Venezia si applica l'economia circolare, si riducono le emissioni e si aumenta la filiera del riciclo. Ed ora solo per ricordarvi, mentre mi aggiusto il microfono che era caduto, solo per ricordarvi questa sera 20:10, perché parlare delle donne è sempre importante e non solo l'8 di marzo, e allora questa sera parleremo della battaglia delle donne, battaglia su più fronti, la violenza sulle donne e le disparità sul lavoro, i tanti problemi che ancora ci sono per le donne. Lo faremo con l'avvocato Letizia Ortica e con Stefania Barbieri, consigliere di parità della provincia di Treviso, perché appunto parlare di questi problemi è sempre importante. E adesso vi lascio alle previsioni del tempo. Grazie per averci seguito e arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere. Una perturbazione atlantica raggiunge le nostre regioni portando un tempo molto instabile. Vediamo insieme il dettaglio di sabato 10 marzo. Sul Veneto condizioni di tempo molto perturbato con piogge diffuse un po' su tutti i settori, generalmente comunque di debole intensità.
Diamo ora uno sguardo all'andamento delle temperature. Le minime saranno comprese tra 4 e 6 gradi, valori massimi invece oscillanti tra i 9 e gli 11 gradi circa. Tempo molto instabile anche sul Friuli Venezia Giulia. Sulla nostra regione infatti si prevedono precipitazioni diffuse un po' ovunque. Diamo uno sguardo alle temperature, le minime si attesteranno intorno ai 7 gradi, valori massimi compresi invece tra i 10 e i 13 gradi circa. Spostiamoci ora a vedere la situazione del Trentino Alto Adige. Poche novità, maltempo con piogge su tutta la nostra regione. Temperature minime comprese tra 5 e 8 gradi, massime oscillanti invece tra i 9 e i 13 gradi circa. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere.